ciao ragazzi sono a Somalia tra l'autograie di Somalia e Lucida Basso Rodigiano sono fermato a fare un filmato tutti i gabbiani che ci sono in questo campo che stanno irrigando sono impressionato e sono tantissimi ci diamo ciao ciao a tutti ancora non so se vedete nell'ombra sono sulla via Emilia all'altezza di guardamiglio città Basso Rodigiano in un piazzale di camion della Volvo tra l'altro questa bellissima Golf pick up prima serie tuning dalla via Emilia è tutto ci vediamo grazie